Bevoni, Affaticato, Sardini, Cozzo, Rocchi, Gervino, allenatore Peter Pagliani, Avellino, poi numero uno, Gagnariello, poi numero due, Angeli, poi numero tre, il nostro capitano, poi numero quattro, Gicecco, poi numero cinque, D'Andrea, poi numero sei, Culeo, poi numero sette, Porcari, poi numero otto, Piccio, poi numero nove, Biancolino, poi numero dieci, Grieco, poi numero undici, Evacuo, a disposizione, Milan, Avetrano, Ulivi, Morenni, Garzón, Tupano, Ascensi.